Ed eccoci qua, con l'ennesimo gioco horror Ah, voglio vedere che cos'è questo Horror Brawl Quanti anni hai? Chazzo, pure a 120 anni, porco giuda Non sapevo che c'era pure qualcuno che ci arriva a 120 anni e si mette a giocare sta merda Ok, porca puttana Sta caricando i dati Horror Brawl Stà caricando il menu Sì, sì, acconsentiamo tutto Dio santo Ah, così, sembra carino così Pur in italiano Minchia, un po' scatta, eh Oddio Così si salta Apriamo la cassa Che troviamo Un fucile, cos'è? Un fucile Ok Che cazzo è successo? Ti hanno sparato Non ho corso Ok E mi cura Spariamo Sto Infame Dio santo ragazzi I cieli comandi sono qualcosa di Vergognoso Dio Dio mio Ma io sono un po' cicchi Credo Ma sì Si sta trasformando in un horror Meglio scappare Ma che cazzo significa Si sta trasformando in un horror Cioè, io veramente Non capisco Ma che significa Si sta trasformando in un horror Io non lo so Quando si Non lo scendi E questo è un horror Oddio mio Ma chi cazzo l'ha tradotto Sta merda Quando un horror Ok Ah, io posso trasformare in un horror Ok Che bello questo horror Però con queste mani un po' così Non lo so Non voglio Non voglio parlare Non mi sto zitto Lo lascio a voi Non so se mi sembra Mi sei annullato la trasformazione Si annulla Perdonatemi Che zozzeria Che zozzeria Non voglio parlare Ma non mi pyre E questo è per sfidarti dei soldi La pubblicità Sicuro Sicuro Cioè guardandomi tante pubblicità Mi ha dato sta roba qua Oh mio mio Guarda tutti i video Cioè io Uno si dovrebbe vedere un sacco di video Per ricevere sta roba Madonna santa C'è gente proprio lì che si mette lì A guardare tutta pubblicità Che rottura di cos'è Andiamo a vedere come il gioco Mi noto che cos'è La reglava Siamo stati bravi Siamo rotti Ok Dovremmo andare online Contro altra gente Mi sa Ok Nei comandi ragazzi Fanno di un cacare Il fatto che devi toccare lo schermo Pure per girare la visuale Un po' una merda Cioè io ci crepo Non me lo sento che io ci morirò Malamente Perché cacchio sto con le uova Ok Una pionda Dove è il figlio di puttana Ma dai ragazzi Ma che il suo gioco di merda Dai Cortesia Siamo due deficienti Tutte e due Fattiamo Ma dov'è Dove lo stronz Ah qua c'è un altro Ma facciamo prima così Vado a creare Morti Vieni L'hai visto Che cazzo è sto coso Ah Per mangiare E mangiamo Ora abbiamo tutto Madonna Santa Benedetta Guardi C'ha Amira Peggiore Ragazzi Io manco io So come cacchio Sto a far Ammazzare qualcuno Qui Ma Vorrei Rimanere qua E aspettare Che mi trasformo Penso Questo Deve essere Che vittoria Ragazzi Ma veramente Ho vinto così Ma ok Non ho fatto niente Non è successo niente Ho vinto Ho vinto la partita Con questi qua Che c'erano peggi di me Ammirati Grazie Non devo vedere Pubblicità Ragazzi Non avete idea Di quanta roba Mi è uscita Fatti il pass Fatti quello Votaci Facci colì Dio mio C'è veramente C'è gente Che sta presso A tutta sta roba A sto gioco Ma che gioco è Che giocatore Beh Se ne metto Questo col culo Va bene Ma non si può cambiare Personaggio C'è un utente Forza questo Scusate Personaggio più Simpatico Non ci sta Devo pagare Forse Devo spendere I soldini Niente Non me la dice Ah Oh me Vediamo questo È più più carino Ah Mi devo ritenere Sempre lui Così Capito Ah ok Qui ci sono Vediamo un po' Questa che cosa Madonna mia Che sobrucci Andiamo a vedere Puoi raddoppiare Le esperienze Nelle prossime Tre partite Guardate Una pubblicità Mi sono Voto Un'altra pubblicità Allora Penso che Questa volta Forse Mi dovrebbe mettere Con esseri umani Forse Quelli là Ho vinto La partita Perché Era sempre Il computer Cioè guarda Mi ha trovato subito La gente Qua vi fa capire Quante persone Ci giocano Mamma mia Senti Cioè Veramente C'è Un sottobosco Di gente Che gioca Sti giochi Per cellulare Andiamo Mamma mia Sembra Si è cacata Addosso Questo Questo è Per nascondermi Ora Vedrete Che io perdo Perché Troverò forse Gente assurda Sicuramente Sicuramente Poi ci sarà Gente Che ci ha perso La dita Nel sto gioco In un modo Incredibile Mi ha fatto trovare Lo stesso Fu uscire Scusami Mitragliatrice Vediamo Che ci sta Mamma mia La santa Pure Peggio Di me Questa Era peggio Di me Ammirare Ci rendiamo Conto Che questo Neanche Mi ha colpito Ti ha messi male Ma Cristo Signore Entra Oddio Che è morto Qua fuori Ho sentito Qualcuno Che moriva Oh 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 E' qua E' All'indietro Questa Madonna Madonna Santa Ciao ho vinto Cioè questo Si è messo Di sopra Ho vinto La partita Madonna Santa Madonna Sani Io E' E' vergognoso E' vergognoso Sta cosa Ecco Ve li sto cancellando Sempre le pubblicità Il giochino E' carino Nel senso che La grafichina A parte questi Che sembrano Facati addosso E' carina pure La grafichina E' tutto Troppa pubblicità Ammirare Una merda Fa schifo L'avete visto Cioè con tutto ciò Che ho la mira di merda Ho vinto Così Semplicemente Tranquillamente Con gente Che mira peggio di me Ragazzi Questo è horror brawl Fatemi sapere Se l'avete mai giocato Ne conoscevate L'esistenza Però per capire Che c'ha 12 stagioni Sono uscite Vuol dire Che c'è gente Che ci gioca Mi ha trovato La partita Subito Quindi Che vi devo dire Noi ci vediamo Un prossimo video Meglio della vecchia E questo Almeno possiamo dire Penso che siamo tutti D'accordo Che è meglio Del gioco della vecchia Meno qui C'è stato Un po' Di impegno A creare le mappe C'è il fatto Dell'online A parte la trasformazione Che si chiama horror È una merda Però lasciamo perdere Niente Vi ringrazio per l'attenzione Lasciate tanti mi piace Condividete il video Commentate Spingiamo Sti video Dai Su Che anche qui Cerco di portare Qualcosa di diverso Che nessuno Parla E ne porta Qua Su youtube Fatti sapere Se volete Qualc'altro episodio Su questo Robroll E ci facciamo Un altro episodio Su Su di me Che buco E se vengo Altre partite Con tutto ciò Che ho La mira orribile Staremo a vedere Ciao Ciao Ciao